Adesso devo venire anche un po' al romanzo. Non mi dilungo su gli altri aspetti che in parte vi ho detto, la vita al cenacolo, a volte i litigi con i frati, il fatto che comunque permettesse ai milanesi, che non amava molto, perché gli sembrava una città dura, di venire a vederlo, assistere mentre stava sui ponteggi a dipingere. A volte andava al cenacolo, faceva solo una piccola pennellata, altre volte andava al cenacolo, stava delle ore e non interveniva. Era fatto così. Mi piacciono anche le sue paure, i suoi errori, il senso del paesaggio, delle nature che si vedono nei suoi quadri. Ecco, veniamo al romanzo. Il romanzo è tutto sull'acqua, perché? Perché mi ha colpito il trattato dell'acqua, perché io sono una fanatica dell'acqua, perché l'acqua mi aiuta anche nella scrittura. Per esempio, nella scrittura di lezione di nuoto di Colette, non essendo facile raccontare l'amore è un po' fuori dalla norma tra una donna di 47 anni e un figliastro di 16 e mezzo, rischiavo la volgarità, rischiavo la pruderie. L'acqua mi ha aiutato perché ho scritto e poi ho tolto, ho asciugato, come fa il mare con un osso di seppia che lo rende completamente liscio, toglie le asperità, toglie certi angoli che sono magari puntuti. Ecco, l'acqua ha ispirato questo romanzo, che è fatto di momenti reali della vita di Leonardo, perché la biografia mi ha dato le rotaie cronologiche per far scorrere la storia vera di Leonardo, quindi non mi invento nulla. I periodi di Milano, di Firenze, ci sono tutti. C'è Pico della Mirandola, ci sono dei personaggi reali, la scena della morte notturna di Pico della Mirandola, perché Pico è un personaggio che mi è sempre piaciuto, è un personaggio che mi ha ispirato simpatia e è entrato anche in parte appunto nella vita di Leonardo, e poi è stato avvelenato, è noto, morì avvelenato, e nella notte in cui muore questo mi ha dato la possibilità di parlare dei libri, perché per distrarsi da qualcosa che evidentemente cominciava nel suo stomaco, nelle sue viscere, a dolere o appunto a ucciderlo, si distrae attraverso la lettura. Chi è che non si distrae con un libro quando c'è qualcosa che magari, non so, un senso di noia, oppure prima di addormentarsi, la lettura porta altrove, no? Fuori dalla realtà, fa viaggiare. E quindi lui, che comincia a non stare bene, legge e si appoggia questo libro sul petto, sdraiato a letto, e questo mi ha dato la possibilità di dire che già allora i volumi pesavano, ma stavano già nascendo, grazie ad Aldo Manuzio, uno dei primi editori che c'è, perché io adoro Aldo Manuzio, che è il papà di tutti gli editori, e quando Leonardo va a Venezia va alla bottega di Aldo Manuzio perché cerca un libro di matematica che non trovava altrove, di Archimede, brava. E quindi c'è anche questo personaggio. Io sono malata di editoria, ho lavorato 30 anni in editoria, quindi volevo raccontare anche queste figure. Ma poi ho voluto inventarmi due figure femminili per parlare di acqua. Perché? Perché Leonardo, che si è inventato il boccaglio, gli sci d'acqua, mi sono chiesta, ma avrà pur provato con qualcuno questi strumenti che si è inventato? Allora mi sono nate nella testa due
figure femminili. Una è una bambina, forse è quasi autobiografico, che impara a nuotare da sola. Siamo nel Cinquecento. Io mi sono detta, come istruttrice di nuoto e come nuotatrice, è possibile che una bambina nel Cinquecento possa imparare a nuotare da sola? Dopodiché ho scoperto anche che c'è un personaggio, che anche questo mi è molto simpatico, che era un reverendo, che si chiamava Everard Digby. Siamo nel Cinquecento, gli stessi anni di Leonardo, che scrive il primo trattato di nuoto. È un inglese. Gli inglesi notoriamente sono i più fanatici nuotatori e sono anche coloro che hanno codificato i 4 stili del nuoto. Bene, il reverendo Digby scrive un trattato, prima in latino De Arte Natandi e poi fu tradotto in inglese, dove descrive gli stili e li disegna. Ci sono disegni di uomini e donne, e viva la parità, non solo di uomini, perché allora quelli che nuotavano erano soprattutto i soldati, quando dovevano attraversare i fiumi, i laghi, tenendo le armi in alto, no? Persino gli antichi romani dovevano attraversare, quindi già dovevano sapere in qualche modo come entrare in acqua e muoversi. Ebbene, lui racconta come si nuota. Allora, mi sono detta, come può imparare una bambina del popolo, perché Rachel è una bambina che con il padre e i fratelli segue gli animali in Inghilterra, li porta a pascolare. E allora è venuta fuori da sola, come spesso succede quando si scrive. Io mi sono occupata per 21 anni degli scrittori della Longanesi, e quando questi mi raccontavano, la scrittura ha degli aspetti che viene da sola, no? Ti porta, tu inizi e il personaggio ti dice cosa devi fare. Io dicevo, che gradassi che sono tutti questi, no? Ma invece poi l'ho provato, perché Rachel è venuta fuori da sola, immaginata sulla sponda di un lago, un laghetto verde, che guarda il cane, che entra nell'acqua, perché i cani, gli animali, sanno nuotare distinto, non tutti, ma... Prego. E allora guarda questo cane che nuota e comincia lentamente a fare gli stessi movimenti del cane, appoggiandosi prima con le mani, provando il galleggiamento, e poi lentamente, insomma, impara a muoversi e impara a mettere la testa sott'acqua, perché un fratello lo aveva visto annegare nel laghetto e voleva salvarlo, era convinta di poter imparare a nuotare e andare a salvare Nathan, che stava sul fondo del lago, e quindi impara anche questi elementi. Dopodiché l'altra è una ragazza un pochino più, che ha qualche anno in più, che vive a corte e che sente un medico, che qui insomma potrebbe essere Marcantonio della Torre, il medico con cui Leonardo compiva questi esperimenti di anatomia, e che si prese la peste. Lui morì, Leonardo per fortuna si è sempre salvato, e immagino che un medico faccia un po' l'ambasciatore tra l'Italia e l'Inghilterra, a corte parli di Leonardo, questa ragazza che si chiama Clarice decide che vuole a tutti i costi andare a conoscere Leonardo. Il che è un fatto abbastanza straordinario, perché nel Cinquecento non è che 2 ragazze possono partire da sole, però mi piaceva che con un minimo di corte, perché lei va dal padre e gli chiede di poter andare all'inseguimento di Leonardo e di avere un piccolo seguito, e quasi un po' lo ricatta finché il padre la lascia partire. Bene, non la faccio lunga perché non vorrei annoiarvi, fatto sta però che
le due lo inseguono perché Leonardo era un irrequieto, si spostava continuamente, hanno pazienza finché riescono a incrociarlo. Lui non ha simpatia per Clarice, perché? Perché le nobildonne dell'epoca volevano da lui solo dei ritratti e lui aveva l'ossessione che anche Clarice potesse volere da lui un ritratto, ma Rachel lo colpisce. Perché? Perché la guarda nuotare sia nel naviglio che nell'Arno. È possibile? Non lo so, la fantasia romanzesca alle volte si concede anche qualche libertà. La guarda nuotare e poi su di lei compie questi esperimenti, cioè gli sci d'acqua erano fatti con degli otri gonfiati e con degli appoggi. Certo, non c'era un motoscafo che potesse trainare, però poi le fa provare anche il boccaglio perché vede che lei sa nuotare. E allora qui nasce questo senso materno di cui hai fatto cenno, a cui hai fatto cenno tu, Dianella, e da cosa nasce questo sentimento che Leonardo prova, alla fine finisce drammaticamente, non lo dico, ma finisce drammaticamente. Da cosa nasce? Da uno dei disegni di Leonardo che mi è entrato nella testa e nel cuore e secondo me è uno dei disegni in assoluto più belli. È la sezione di una madre che aspetta un bimbo e quindi il feto collocato nel grembo materno ed è fatto tutto di rotondità. Andate a vederlo perché è qualcosa che a me ha commosso. È il senso della maternità più profonda, più tenera, più dolce. Perché? Perché è un abbraccio. È come se la madre tenesse un figlio in un abbraccio, nell'abbraccio della pancia, nell'abbraccio. È tutto fatto di rotondità, non c'è uno spigolo. E allora mi è venuto da pensare che Leonardo, con quella componente sicuramente femminile abbastanza sviluppata, Leonardo ebbe amori omosessuali, e ho pensato che fosse anche possibile un'ipotesi di, come dire, del concepimento di un affetto quasi genitoriale, non voglio dire né materno né paterno, genitoriale nei confronti di questa figura femminile, dai capelli lunghi appunto e ondulati come l'acqua. Il fatto che lui all'inizio la spii senza essere visto e la vede nuotare e rimane colpito da questa bambinetta che sa nuotare e poi naturalmente su di lei compie questi esperimenti con il suo aiuto, mi è sembrato qualcosa di possibile. Quindi ecco, cioè per farla breve, il romanzo è un romanzo che si interroga e fa emergere gli aspetti umani di Leonardo, le debolezze, il sentimento, i sensi, perché già dal libro di Colette sono interessata a capire, a descrivere tutti i sensi che le persone dovrebbero usare e usano di fatto. Colette era una donna sensuale, era una donna che amava la cucina, quindi era una donna che amava le piante, coltivava piante, dalla madre imparò a cucinare e anche Leonardo li usava tutti i sensi e ci sono i sensi come c'è anche la violenza, perché ho pensato che in quei secoli esistesse anche la possibilità di secoli violenti contro donne, ma contro in generale le persone che si facevano anche la guerra. Sì, mi fermo perché penso di aver detto già quello che mi stava a cuore dire. Siccome mi dicevi prima
di interromperti se c'era una cosa particolarmente interessante. Ce ne sono state parecchie in quello che tu hai detto, però mi fermo sul discorso della rotondità che hai fatto adesso del feto, perché appunto Leonardo analizzava questi feti, c'è questa immagine che però non ho messo perché è un'immagine molto cruda. Io ho pensato molto a questo senso di maternità di cui tu hai parlato in relazione con l'acqua, perché in fondo l'acqua, non so se sei d'accordo su questo, volevo mostrare un'immagine su questa cosa qui. L'acqua è l'elemento dove anche nasciamo noi, no? Perché insomma la gravidanza avviene in questo modo, stiamo dentro questo liquido, quindi noi siamo cullati in qualche modo dall'acqua. Quando prima ho detto che l'acqua accoglie, intendevo anche questo. Ma l'acqua anche culla, no? Le onde, cioè quando uno, no, abbraccia il bambino, lo culla, lo muove, c'è questo senso di ondulatorio e di onda dentro ciò che è materno. Volevo mostrarvi questa immagine perché ne parlavo proprio con Valentina qualche giorno fa, non so se ti ricordi, il discorso di Sant'Anna, eccetera. Volevo mostrare questa immagine e volevo fare la domanda relativa a questo cullare. Che la cerco tra queste che l'avevo messa qui. Allora, questa è soltanto una bozza. Vedete, prima Valentina Forticari parlava di rotondità. Questa è una bozza del quadro che vi mostro fra un attimo, cioè questo. Riuscite a vederlo? È la Sant'Anna, no? È Sant'Anna, la Vergine e il Bambino. Ne avevo parlato proprio con Valentina Forticari tempo fa, perché non c'è solo la rotondità di cui si diceva adesso, c'è l'onda che si vede molto di più sul disegno, non so se siete d'accordo, e c'è questo senso del cullare, perché non so se c'è la Sant'Anna, c'è una doppia azione di cullamento, cioè Sant'Anna che sta cullando, è una cosa originalissima secondo me di Leonardo, è un quadro secondo me straordinario, cioè c'è Sant'Anna che sta cullando a sua volta la Vergine, la tiene, cioè quando mai c'è un quadro dove c'è una donna che tiene un'altra donna sulle ginocchia? È il senso della cura. Per quello secondo me Leonardo aveva un gran senso del femminile, perché in questo quadro c'è veramente il senso della cura e del cullare, esattamente come fa l'acqua. E poi c'è la Vergine che non sta cullando il bambino, ma è evidente che insomma lo sta proteggendo in qualche modo, no? Perché l'agnello che lì presente è il simbolo del destino, no? Di Gesù Cristo evidentemente, no? E c'è questa Vergine che cerca in qualche modo di cullarlo, nel senso di salvaguardarlo, di salvarlo da questo destino che sa già essere un destino di morte, anche se è una morte che può essere seguita alla resurrezione. Cosa ne pensi di questa? Ma io per esempio qui hai ragione perfettamente, ci sono anche qui rotondità, è difficile che ci siano asperità, angoli nei quadri di Leonardo, c'è sempre la grazia. Pensiamo alla dama con l'ermellino, guardate le mani come tengono questo animale e lei che guarda fuori dalla tela, no? Perché non si capisce bene, non guarda direttamente lo spettatore. Anche questo è uno dei tanti aspetti che mi hanno sempre colpito. C'è una grazia particolare in questo come in tanti altri quadri di Leonardo. Perché? Perché Leonardo era un uomo toccato dalla grazia e questo è un altro degli aspetti che a me sono piaciuti. Leonardo è un uomo, quando dico la mitezza, no? Il lavorare nel concepire anche macchine infernali, ma nell'aborrire la violenza. Leonardo diceva della guerra pazzia bestialissima. E poi, quando a Firenze incontra Michelangelo su Ponte Vecchio, c'era sempre una certa rivalità, e Michelangelo lo apostrofa in malo modo proprio sulla inconcludenza delle opere di Leonardo. Cosa fa Leonardo? A parte che tiene tra le, dicono però, chi lo sa, tiene tra le dita una moneta che spezza con la sola forza di 2 dita, ma
non risponde alla provocazione, volta le spalle e se ne va, che non è una forma di vigliaccheria, ma è un modo di fuggire l'aggressione, no? Di sottrarsene perché è considerata un'inutile contrapposizione. Ecco, Leonardo era questo e Leonardo in tutti i lavori che ha fatto, che ha scritto, nel volo, l'occhio, il senso dell'acqua, c'è sempre questo elemento della grazia, non delle asperità, il senso del paesaggio. Qui si intravede anche l'acqua sullo sfondo. Se si guardano bene i paesaggi alle spalle dei personaggi che ritrae, ci sono studi sui paesaggi, a parte che adesso in occasione del cinquecentenario stanno fiorendo e fioccando ipotesi un po' fantascientifiche da il codice da Vinci, che io trovo un'operazione che mi fa orrore, ma qualcuno che trova messaggi reconditi, cifre strane mescolate in questi quadri. Non so quanto si può credere a questo, anche se io stessa in una notte di tempesta nel mio romanzo, quando Leonardo, che viveva alla fabbrica del Duomo, perché la sua casa era lì e si recava al cenacolo a dipingere, però in una notte di tempesta si ferma dai frati e ha una sorta di sdoppiamento durante la notte, al punto da quasi riuscire a vedersi dall'alto, a riuscire a vedere il proprio corpo disteso. Chi lo sa, non lo so, trafficava di erbe, magari ha anche trovato un'erba che gli dava dei sonni e degli incubi e magari delle visioni, perché era anche un visionario, non lo so, insomma. Però, ecco, torniamo al discorso della grazia. È possibile, sì, sì, perché no? È possibile. E in ogni caso questo elemento che qui è visibilissimo, tutta questa grazia, anche qui vedi, c'è un doppio abbraccio, sicuramente un doppio abbraccio. E l'abbraccio io l'ho visto in questo disegno del feto, che è un qualcosa di veramente straordinario. In tutti i quadri di Leonardo c'è l'abbraccio, a parte che nel cenacolo anche le figure che sono disposte intorno al Cristo è la prima raffigurazione del cenacolo dove le figure sono tutte al di qua del tavolo, perché tutti gli altri pittori non sono mai arrivati a questa disposizione del tavolo, sono tutti al di qua del tavolo e se guardate bene i volti c'è una grazia nel volto del Cristo, c'è una grazia in alcuni degli apostoli, persino Giuda non è così terrificante con l'animo del traditore, voglio dire, sono tutti visi bellissimi, eppure Leonardo con i suoi taccuini andava a vedere le esecuzioni nelle piazze, i condannati a morte e ritraeva i volti nella sofferenza, perché? Perché era uno studio umano, insomma, perché il disegno per lui era un modo di analizzare l'anima anche. Ci sono descrizioni appunto di questi volti nel trattato della pittura, i chiaroscuri. Leonardo ha lavorato tanto su questa tecnica, però c'è sempre grazia perché Leonardo era un uomo che emanava grazia evidentemente. Nella figura sua, nell'autoritratto da vecchio, che poi non era vecchio, insomma aveva 67 anni, però dimostrava più anni di quanto 66, 67, ma dimostrava più anni perché aveva dei problemi di salute, ma se lo vedete le raffigurazioni da giovane, perlomeno quelle che si suppone sia stato il volto di Leonardo, era un volto veramente bello, che emanava grazia.
emanava grazia e aveva anche cura nel vestirsi. La descrizione di queste calzari rosa che erano segno allora di nobiltà che portavano gli uomini, no? Con queste camicie lunghe fino al ginocchio, insomma erano tutti elementi, ci teneva molto. Nei taccuini non solo segnava le cose che vedeva girando per le città, i pensieri, le fiabe, gli indovinelli, perché poi come scrittore aveva anche si divertiva a intrattenere a corte con indovinelli, con storie sugli animali, amava moltissimo gli animali, ogni volta che vedeva uccelli in gabbia li faceva volare e teneva anche presso di sé animali. Insomma, nei taccuini segnava anche le spese, le certi particolari, comprate queste stoffe di seta, i broccati, per esempio per il Salai che era ambiziosissimo e che insomma amava vestirsi bene, o anche per se stesso. Per la madre ci sono anche annotazioni per regali alla madre e poi per il funerale. Scusa, volevo fare una domanda su questo personaggio, perché mi collego in qualche modo a qualche quadro che ho in mente. Questo personaggio di Rachel che c'è, che è il personaggio centrale nel romanzo, perché è muta? Cioè c'è una ragione, perché lei ha perso, no, la parola in qualche modo di fronte a questi eventi legati ma perché si esprime in un altro modo, quindi Sì. si esprime con lo sguardo, si esprime con questo suo rapporto con l'acqua, cioè è una scelta... È una scelta dovuta al fatto che innanzitutto perde la parola quando il fratello annega nel laghetto verde. È un tale shock per lei che rimane senza parole e da lì nasce la sua illusione di poterlo riportare in vita. Lei non si rende conto che annegare vuol dire morire e quindi osservando il cane e imparando da sola a tenersi a galla, certo non faceva i movimenti degli stili, però si arrangiava quasi nuotando come il suo cane e mettendo la testa sotto perché anche il cane lo vedeva soffiare sott'acqua, eccetera, e ha l'illusione di poterlo salvare e riportare in vita. Questo mi ha permesso di intensificare il suo modo di esprimersi innanzitutto attraverso gli occhi, perché gli occhi erano l'ossessione di Leonardo, e gli altri sensi, il comportamento. Anche lei esprime grazia. Clarice è diversa, è una donna di corte, una ragazza di corte, abituata a un certo tenore di vita, molto sicura di sé, perché è una ragazza che in quell'epoca decide di affrontare un viaggio da sola, portandosi dietro Rachel come compagna di viaggio, insomma, assistente. Anche il rapporto nell'amicizia e nell'affetto che si crea tra Rachel e Clarice è molto importante. Ecco, il fatto che non avesse la parola mi permetteva di descrivere i modi con cui comunque le due parlano tra loro. Sì. Torno sempre dopo lasciamo magari la parola un attimo. Torno su questa immagine, anzi vado su quella successiva che è leggermente diversa, non è proprio la stessa immagine, perché molti hanno speculato sopra queste ciocche di capelli, vedete sulla destra di questo quadro, cioè sulla sinistra del volto, c'è questa speculazione legata appunto per quelli che guardano così con l'occhio, tu guardi con l'occhio dell'acqua e guardi con l'occhio della matematica, no? C'è una sorta di spirale, no? Come se questa femminilità e generatività che c'è dentro le donne
fosse quella che hanno certe spirali, perché ci sono certe spirali in matematica, tipo le spirali auree, quelle spirali logaritmiche, che sono proprio dal punto di vista simbolico ciò che collega il microcosmo col macrocosmo, perché sono delle spirali che riproducono sempre se stesse, cioè a qualsiasi scala uno le guardi, sono sempre uguali, è come il riprodursi della vita. È lo stesso qualcuno ha letto, adesso non vorrei che fosse una lettura simile a quella che tu dicevi prima, che uno vede cose numeriche, regolarità, eccetera. Però adesso, al di là di questa cosa che potrebbe essere appunto una speculazione, secondo me queste donne, che sono sempre studi di testa di Leda, perché Leda è comunque anche il segno della generatività, parlano con i capelli. Parlano con i capelli, che sono capelli sempre che parlano con le onde. Secondo te è così? È possibile, non mi sono mai chiesta, non mi sarebbe venuta in mente questa spiegazione che hai dato, perché non sono molto debole in matematica, quindi non mi sarebbe mai Però venuta. sono le onde, secondo me. Però per me sono le onde, ovviamente, anche perché e qui su questo ritratto in modo particolare è evidentissimo quello a destra, Questa è la scapigliata, sì. questo qui è evidente lo studio del chiaroscuro, perché è quasi esemplare di come cade la luce sul volto femminile, con le zone di ombra e di luce, di cui Leonardo è stato maestro, mentre si può? Perché non la vedete bene? Qui si vede molto bene questo studio che Leonardo ha fatto sui chiaroscuri, si vede in maniera strepitosa. Poi vedete questi occhi sempre allungati, c'è sempre una particolare attenzione allo sguardo, perché, vi ripeto, perché per Leonardo l'occhio era, non dico banalmente lo specchio dell'anima, ma era un elemento basilare, mentre nelle due figure che abbiamo usato per le due copertine, e che in realtà sono un quadro unico, noi le abbiamo spezzate. Per la biografia abbiamo usato il vecchio... Sono questi due libri, quelli che ho parlato prima, che dividono questo disegno ogni che metà. Poi è un disegno unico. Qui si dice che questo possa essere Leonardo anziano, quasi sul finire della sua vita, quindi era già in Francia. Ci sarebbe anche molto da interrogarsi sul perché Leonardo a un certo punto decide di emigrare. È uno dei tanti emigrati del Cinquecento che lasciano l'Italia perché in Italia non era evidentemente a un certo punto riconosciuto fino in fondo la grandezza della sua arte, quindi preferisce andare alla corte del re francese, che lo accolse con grande onore. E quello che guarda è appoggiato a questo bastone che indica la stanchezza, è seduto, guarda l'acqua, guarda i gorghi ancora una volta, che sembrano capelli. Qui si vede bene che sono gorghi, sembrano quasi parrucche, sembrano capelli, sembrano boccoli, trecce di donne, e finisce appunto con Leonardo che guarda l'acqua ancora una volta, perché è l'acqua che evidentemente lo consola, che lo attrae, che lo affascina, che lo spaventa, che lo seduce. Insomma, si torna all'inizio della vita in un certo senso, no? Volevo mostrarvi dopo, passiamo la parola al pubblico, volevo mostrarvi questa ultima immagine. Eccolo qua. Questo battesimo. Allora questo non è di Leonardo, questo è Verrocchio, no? Lo conoscete? Però i piedi li ha fatti Leonardo e sono nell'acqua, evidentemente. Cioè, lo sta ma è questa trasparenza. Cioè, secondo me, cioè, non so come un pittore, io non sono un'esperta assolutamente né di pittura né di Leonardo, no? Però quando ho letto questa cosa di questi piedi e ho
Ho letto questa persona che segnalava questa trasparenza e ho fatto una riflessione. È difficilissimo, secondo me, fare la trasparenza. Che poi la trasparenza è il segno anche della grazia, cioè della parola chiave, secondo me, che Valentina ha usato. È una parola che noi usiamo pochissimo, la parola grazia. Però grazia è tutto. È leggerezza, è trasparenza, è lievità, è certo, è armonia, è equilibrio. E tutto ciò a cui anche filosoficamente Leonardo credeva, no? E lì c'è proprio questa concentrazione, secondo me, di trasparenza, che poi il battesimo questo sta a significare alla fine, no? È bellissimo questo. Sì, perché Verrocchio faceva intervenire i suoi allievi a terminare dei particolari dei suoi quadri, insomma, imparavano così il colore, la tecnica del colore. Bene, Si saranno annoiati abbastanza. no, è stato secondo me veramente illuminante. Un Leonardo, ecco, grazie. Abbiamo detto illuminante, no, abbiamo detto illuminante e ci siamo illuminati, giustamente. Perché è proprio affascinante come la scrittura, il lavoro dello scrittore, possa veramente interpretare personalmente, secondo il proprio sentire, anche una figura storica, no? Poi una figura storica, beh, c'è la storia, ma interpretare una figura storica rendendola romanzesca, creando questi personaggi che tutti in qualche modo mostrano le passioni di Leonardo, perché guardate veramente, se leggete questo libro, cioè questo personaggio Rachel, appunto, di cui abbiamo parlato prima, veramente indica un affetto, un amore profondo che secondo me Leonardo aveva verso la femminilità, verso la maternità, anche ha saputo, Valentina Fortichiari, esprimere poi il dolore, perché questa persona alla fine muore, bisogna dirlo, no? No? E non dico tutto, dico un pezzo. Si riesce a capire anche dall'analisi di questo feto tutto ciò che sta dietro la storia di Leonardo, cioè la sua passione anatomica verso tutto, perché lui anatomizzava l'occhio, anatomizzava le vene, anatomizzava cervelli, anatomizzava feti, uteri, cioè faceva veramente tutto, pur non essendo medico. Cioè l'uomo senza lettere, lui dice io non sono un matematico, Leonardo non era un matematico, Leonardo non era un medico, Leonardo non era un letterario, eppure Leonardo è stato uno scrittore, Leonardo è stato uno che ha fatto anatomie con grossi risultati, Leonardo ha detto delle cose interessantissime anche di matematica, pur essendo senza lettere, dice, non so, anche questa cosa uomo senza lettere, Uomo cioè, senza lettere. cosa vuol dire esattamente? Perché lui voleva dire di se stesso che appunto non aveva studiato in maniera ortodossa, tradizionale, e non era prevalentemente un uomo di lettere, anche se poi, vi ho detto, si è costruito una biblioteca straordinaria, ha imparato il greco e il latino che gli servivano ovviamente, a parte che nel trattato di anatomia arriva a dei risultati pressoché impressionanti, ha sbagliato soltanto qualcosa nella circolazione, cioè la salita e la discesa del sangue, ma insomma, a parte questo, è stato veramente straordinario, ma di sé diceva homo senza lettere perché faceva prevalere gli aspetti scientifici della sua arte, il disegno, la pittura e la scultura no, perché si sporcava. A un certo punto dal Verrocchio ha imparato la scultura, ma faceva troppa polvere. Lui era un uomo pulitissimo, con il senso della pulizia. Ma in ogni caso, vi ho detto, tutto per lui partiva dall'occhio e dal disegno. Il disegno era la chiave per arrivare a capire la realtà e a spiegarne le leggi scientifiche. Quindi lettere era quasi un'arte, lettere, la letteratura, la scrittura, era quasi un'arte minore, anche se vi ho detto che per esempio il Trattato dell'Acqua è un'opera di letteratura somma, e poi anche le fiabe dedicate agli animali, i proverbi, gli scherzi, gli indovinelli, aveva un senso dell'ironia notevole, ma ciò che lui considerava superiore erano le arti legate alle scienze matematiche, alle scienze
alle scienze pure, non alle lettere, per quanto poi ha recuperato il tempo che aveva perduto, insomma. Sì. Ho letto proprio nei tuoi libri, in questi due, questa proprio capacità di intrattenere questi mecenati che lo ospitavano, no? Perché Sì. lo ascoltavano proprio per questa sua capacità di fare filosofia, di giocare, di inventare, di raccontare Sì. aforismi, proverbi, vero? Questo è vero, però per esempio nella festa del paradiso che apre la biografia, perché parto dal 1490, in modo particolare dal primo periodo milanese, siamo in pieno inverno, è gennaio, nevica, Milano è coperta di neve, alla fine lui, che è stato regista dietro le quinte, scappa perché tutti gli saltano addosso come se a volerlo quasi toccare, e lui, che era timido, a un certo punto scappa, si sottrae a questi nobili, soprattutto alle donne che volevano avvicinarlo per chiedere ritratti come sempre, ma insomma scappa perché gli dava fastidio evidentemente la mondanità dopo la festa alla quale avrebbe dovuto prendere parte, siccome Leonardo era un solitario che approfittava di ogni momento di solitudine per studiare. Perché ha servito questi signori? Perché questi signori gli permettevano un tenore di vita che gli consentiva lo studio. A lui interessava semplicemente studiare, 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 e quindi si sottraeva perché in fondo dentro di sé coltivava l'abitudine, l'uso della solitudine riflessiva, meditativa. Aveva fretta di scappare ai propri pensieri. Leggo questa cosa, prendo lo spunto da quello che hai detto adesso e da quello che dicevi prima sulla morte di Pico, no? Che è morto proprio in un capitolo iniziale di questo libro, Non ha mai quiete. Insomma, c'è Pico che parla, se ho capito bene, no? Virgolettato, no? Se un uomo vuole stare veramente solo, guardi le stelle, aveva scritto nei suoi diari. Se il cielo era sereno, le stellate profonde gli preannunciavano come sarebbe stato il giorno seguente, ne traeva ispirazione per decidere a quali azioni si sarebbe dedicato, leggere, tradurre, scrivere, o poi limitarsi a una lunga passeggiata per riflettere sul discorso che andava preparando. Quella sera, Pico della Mirandola guardava in alto e disse: questo è il momento in cui Pico della Mirandola muore. No? Per cui, insomma... È una frase, sì, proprio reale. Sì, è virgolettato, infatti, quello che ha detto, no? Bene, abbiamo sentito la prospettiva della scrittrice, una prospettiva interessante, cioè la prospettiva di chi crea sopra un personaggio un romanzo in cui mette se stessa e la propria sensibilità. Grazie della pazienza. Grazie a Valentina, grazie.